al di sopra della Val Basento si apre una finestra sui calanchi della collina materana. L'aria, con sentori di salsedine, è filtrata dagli olivi che circondano questo luogo, dove i particolari di un antico passato sbirciano attraverso il bianco delle architetture moderne. Ferrandina sembra una dea distesa su un comodo giaciglio di storia, ma poi ci si addentra nei suoi segreti e si scopre un mondo verticale. Architetture imponenti che dominano gli scorci di cielo tra i vicoli, profili turriti addolciti da cupole con policromie inattese. I mattoni rossi si rincorrono in archi longilinei che si riempiono di azzurro sfumato, bocche aperte desiderose di un respiro profondo, pronte al lungo racconto. E da quegli stessi archi escono parole antiche, rivolte alle mura candide come tele da dipingere, oppure scivolano lungo le facciate, dove soli di pietra illuminano l'eterno stupore di figure antropomorfe scolpite nelle colonne, o l'eleganza di modanature senza tempo. Poi, quei soli diventano ruote dentate di macchine volanti, perché i tetti delle chiese vogliono innalzarsi leggere, nell'eterno contrasto con la solidità delle facciate. Lo spazio che si conquista oltre gli oliveti si ritrova nelle piazze aperte, che poi confluiscono nei portici, come fiumi inversi che dal mare si tuffano nell'abbraccio di valli rocciose. D'un tratto lo sguardo si divincola dall'abbraccio dei vicoli bisbiglianti e si apre all'immensità del paesaggio che digrada verso il mare. Ferrandina è secolare, come i suoi ulivi, che incuranti del tempo continuano a mostrare una forza nuova e maestosa.